Siamo arrivati a fare il crono Massimo. Siamo arrivati a scottese, partiamo, partiamo, io davanti e dietro ho tagliato il cuore. Avevo la mezza tacca, avevo quella più tranquilla, è leggera. Grazie, benvenuto. Ciao. Grazie, lascia, lascia. Vincere. Oh, nei 5. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.